sportivi, buonasera. Siamo al termine della gara tra Vigasio e Lia Piave e qui accanto a me abbiamo due protagonisti del Lia Piave. Alla mia destra Michele Benetton, capitano del Lia Piave, da 9 anni appunto nella squadra, bandiera storica, 85 gol, insomma ben arrivato intanto. Grazie, buonasera. Alla mia sinistra invece Furlan Federico, anche lui del Lia Piave, ricordiamo alcune squadre in cui ha giocato, Tamai, Sacilese, Montebelluna o Pettergina, dopodiché mi fermo Federico perché altrimenti facciamo tutta l'intervista. Grazie, buonasera. Bene, partiamo allora dal capitano. Allora, innanzitutto due rigori sbagliati, mi hai detto di non farti la domanda ma te la faccio lo stesso, però una gran bella punizione che ricordo abbiamo immortalato e quindi questa sera potrai vedere anche sulla pagina Facebook di Veneto Gol. Dammi le due sensazioni, il momento in cui hai calciato il rigore e l'hai sbagliato, invece quello della punizione. Beh, sicuramente sono due momenti molto diversi l'uno dall'altro. Il rigore sbagliato, eravamo sull'1-0 per loro, quindi mi sono un po' buttato giù per qualche minuto, però dopo ci siamo ripresi con l'aiuto di tutti e alla fine è andata bene. Dopo la punizione è stato molto importante per dare ancora un po' di energia in più alla squadra, per cercare di portare a casa la partita, diciamo, con la vittoria. Abbiamo finito con un pareggio, ma va bene così. Bene, passiamo invece a Federico. Federico, lo ricordiamo, ti ho incrociato col Montebelluna, quindi uomo storico che conosce molto bene la categoria. Hai fatto un po' impazzire la difesa avversaria. Come giudichi la tua prestazione se dovessi darti un voto? Oddio, come voto credo che 6,5-7 può andare, poi il rigore sbagliato calerà il voto di qualche punto, comunque è una buona prestazione. Ti ho visto stoicamente in campo, ero tra le due panchine quando nel secondo tempo sei andato a fasciarti il ginocchio, ma sei stato lì in campo duro fino alla fine a sostenere i ragazzi. Vabbè, sempre, anche perché era importante. Bene. L'ultima domanda, uno la facciamo sulla Coppa e un altro invece sul campionato. La Coppa il 20 di dicembre c'è il ritorno. C'è il ritorno e noi vogliamo arrivare in finale assolutamente, e ce la metteremo tutta per raggiungere questo obiettivo, per portare a casa appunto questo traguardo che manca da 7 anni qui agli Piave, quindi faremo di tutto per portare a casa appunto la Coppa e quindi passare il turno. Bene. Invece Federico facciamo una domanda sul campionato. Siete lì dietro in scia alla Vigontina, siete lì la volete agguantare? Vabbè, certo, vogliamo agguantarla. Adesso speriamo che i ragazzi facciano i bravi. Io purtroppo non ci potrò essere nelle prossime 2 partite. Comunque ci crediamo, insomma, siamo lì. Bene. Ringraziamo Michele e Federico, gli facciamo in bocca al lupo per il futuro, sia per quanto riguarda la Coppa e sia per il campionato. Grazie ancora.